Non sono in uscita avanti ... ... ... Crescono i pomodori? Continuiamo con... E' l'altro? No, sempre con la palla, però una sola in velocità. Io incrocio la palla. Io incrocio la palla. Io incrocio. Finga, te l'hai tirato in mezzo. Mi chiedevo. Mi chiedevo. Mi chiedevo. Mi chiedevo. Mi chiedevo. Dalla spalla. Questa è la velocità. Voi continuate su quello Ci vestiamo No, no, tieni Siete guanti Noi? No, voi fate avanti Che culo No, no, tieni No, no, tieni No, tieni No, tieni No, tieni Sto aspettando che rispettate Eh, bene, ma non so Vuoi fare il basso in B? Ah, figa Eh, ma devo muovere più due però Sì, è più larga Bravo Non fermare No, tieni No, tieni Mentre le mangi Vai No, tieni No, tieni No, tieni Non si No, tieni Fai No, tieni No, tieni No, tieni Allora mi穿 Scusa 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 Grazie.